Buongiorno a tutti, vi aspetto a visitare Venezia in una maniera autentica e sostenibile. Provate le canoe e proviamo a visitare questa bella città nei canali, nelle sue vene, nella sua bellezza. Vi aspetto! Non vota, dice qua. Ah, lui vota E me ne son bravo, donde che feva i goti, giocando la spinetta agli articciochi. Dicono delle fugace e quelle de Malghera, ho camminato per terra fino a Fusina. Dal trasto alla Sintina, con battellin da sciocco, andavo de galoppo alla sueca. O camminavo la sera, tutta la pescaria, goda la poppa in trio, ai castelli. Ho visto l'orto dei abrei, con tutte le vignole, dalle vignole in trio, le sole So as well, I love the picture, you know, but sometimes I like to share experience with you. Dai, allora ascoltate, facciamo un film sui veneziani, vieni con un film su di noi. Poi sul film. And you could recognize from the Gothic door there the bricks. All the Middle Age palaces usually are built by bricks and the huge wing. Middle Age and Renaissance. So from the bricks to the marble and the white stone, the arch became Roman again, and the 3D as well in the architecture. The lion, you could see that it's going out from the building. So here, guys, you have a 3 century of history of architecture, and as well you can see how it's actually authentic, the area of Castello. Yeah, they're kind of jelly.